Indicò i liquori, poi si rivolse a Donovan. Hai portato lo strumento? Non rispondi. Quando Marcus e Donovan arrivarono, i sandwich al caffè erano già pronti su un vasoio. Servitevi, disse Montego, a meno che non preferiate bere qualcosa di forte. Indicò i liquori, poi si rivolse a Donovan. Hai portato lo strumento? Non rispondi. Thank you.
Ascoltami, io ho bisogno di te.
parliamoci chiaro. Anche tu hai bisogno di me in questo momento. Così non è affatto logico che ci mettiamo a litigare noi due. Perché dobbiamo sempre litigare noi due? Lo sai che odio litigare. Ma sì, mi fido di te, certo che mi fido di te. Perché me lo chiedi adesso? Incastrata tra... Sospettato.
Scusi, stavo cercando qualcuno che si chiama Harry. Sì, Harry. No, sono sicura che abita in questo palazzo. No, signora, le ripeto, sono sicura che abita qui. Volevamo tanto chiedere un po'. Cosa? No, il cognome non lo so. Amico, non ti agitare, eh? Dobbiamo rimanere solo qui, fermi. Ad aspettare. Ad aspettare, non è possibile perdere tutto questo tempo per un lavoro. Dipende. Ma è impossible to trust a woman. Ma non è possibile. And actually, it depends on the woman. Signora, le ripeto che sono sicura che abita in questo posto. Se per cortesia mi potesse soltanto aprire il portone qua sotto, poi dentro ci penso io a cercarlo. Il posto è proprio questo. Il posto è pericoloso, pieno di spiriti. Aspettiamo una sconosciuta sotto gli occhi di tutti. Per me. Sì, lo so, è tardi. È mezzanotte passata, ma io non so dove altro andare. Per cortesia, le giuro che non sono una donna pericolosa. Mi apra questo benedetto portone, poi dentro lo cerco io. È vero, una sconosciuta, ma tu non credi al destino? Nulla accade per te. Oh,
del mio dolore. Vorrei parlarti del mio dolore, a parole potertelo spiegare. Sono stanca delle luci, delle voci, delle facce di cui sono stanca, del cielo e delle stelle, della puzza del caldo e del sale, delle strade in cui batto i tacchi sulla pietra, sulla pelle, nell'aria. Sono stanca dei topi, della puzza di bruciato, delle chiese, delle case, cani, caffè, canzoni di qui. Sono stanca dei mercati e delle stelle. L'avevo già detto delle stelle. E allora sono stanca di tutte le vostre navi e di tutto questo silenzio gonfiato dal mare e dalla pioggia. Sono stanca, stanca, stanca di tutto questo mare. Thank you.
I suoi capelli erano nascosti da una parrucca di riccioli neri che le ricadevano fino alle spalle. Si era truccata le ciglia, facendole sembrare ancora più folte e più lunghe. L'ombretto accentuava il verde dei suoi occhi. Tutti i maschi presenti, comunque, non appena entrò, la guardarono. Le sue dita allora si strinsero forte al braccio di lui, mentre entravano, e tutti gli occhi si voltarono nella loro direzione. Si guardarono, in cerca di un posto dove sedersi, e trovarono infine un tavolino libero. Comunque, quello che ha di straordinario, Harry, è che lui non arriva mai, mai in ritardo ad un appuntamento. Anzi, lui arriva sempre almeno 5 minuti prima di me. Così io non devo aspettare. Signora, mi scusi, ma lei lo ha visto? Sì, mi hanno detto che vive qui. Che cosa? Il cognome. Eh no, il
cognome non lo so. Bianca, la mia del nome è Bianca, la stanza è capovolta, la luce è fulminata, la tazza è mezza vuota, le strade sono deserte, le stelle sono gelate, così se mi lamento con lei. Però lui non mama più. La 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 la. Però lui non mama più. La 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 la. Però lui non mama più. La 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 la. Guardo il cielo di corallo, la luna sull'asfalto, la porta mezza chiusa. Guardo un gatto che dispera per me. Il fuoco non mi brucia perché il ghiaccio non mi taglia. Se canto e lo disprezzo è perché, perché lui non mama più. La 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 la. Perché lui non mama più. La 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 la. Perché lui non mama più. Faccia di Perocotto! Dimmi, pomodoro, ho fatto! Dimmi cosa ti ho fatto perché non mami! Pia! Camminava costantemente da quasi un'ora quando notò qualche goccia di pioggia sulla strada. Le nuvole erano salite in banchi e presto si trasformarono in qualcosa di più pesante. Non si vedeva una casa e un'osteria distava circa 5 chilometri. Abbassò la testa e continuò a camminare sotto la pioggia che le batteva frenetica sulla schiena. Quella notte non riuscì a prendere sonno facilmente. Quella notte non My riuscì name is Duff Donovan. Mi chiamo I come from Louisiana. Ho conosciuto Duff a Miami. I'm an artist. Sì, a Miami. I'm a musician. Era orfano come me. I'm a thief. That's right, I'm a thief. Come me. You know, I met Harry in Miami. No, dell'omicidio non so. Years ago. Ho detto che non so nulla. Yes, yes, to do something in an accident. Ma perché avrei dovuto uccidere? You know, just because I want to go back in Mexico. Ma conoscevo appena. I'm to buy a new pair of boots. Black leather. Abbiamo deciso di rubare perché volevamo qualcosa di nostro. And actually, he's trying to fuck me up. Anzi no. Non abbiamo neanche deciso. È la vita che schiva. La rosea prospettiva della libertà. E i vostri cuori
riesco da un bar. Thank you.